Prima vittima di Covid, dopo un mese registrata in Friuli Venezia Giulia, salgono i contagi, la maggior parte tra gli under 40, Federica senza vaccino, alto rischio di malattie gravi. Sono state avviate le indagini per individuare eventuali fatti di rilevanza penale nelle manifestazioni Novax svoltesi sabato scorso a Udine e Pordenone e altre manifestazioni in programma per sabato. Il maltese di 17 anni sequestrato dopo essere stato trovato chiuso in un camper da 3 giorni rifiutava il cibo, riconsegnato e interrotto lo sciopero della fame. Padrone è a processo per maltrattamento. Dopo il sopralluogo in via Leopardi, il sindaco chiede l'aiuto della cittadinanza, aiutate le istituzioni a riportare alla sicurezza. Intanto il quartiere si spacca sulla decisione di rimuovere le panchine. Incontro ufficiale tra presidente Neroverde Lovisa e il sindaco di Pordenone Ciriani, passi avanti verso lo stadio in città, stretta di mano al De Marchi per l'apertura di un tavolo sul tema. Buonasera e ben ritrovati in un appuntamento con l'informazione di Telefriuli. La pandemia oggi fa registrare una vittima da Covid-19, esattamente un mese dopo l'ultimo decesso avvenuto lo scorso 29 giugno. Salgono a 75 nuovi contagi su 3.993 tamponi molecolari con una percentuale di positività dell'1,7% e 2.189 test rapidi con una percentuale dello 0,32%. Dall'analisi dei dati a disposizione emerge che il 68% dei nuovi contagi riguarda persone al di sotto dei 39 anni, cioè una sola persona ricoverata in terapia intensiva, mentre i pazienti in altri reparti rimangono 10. Il dato regionale ad oggi è pari a 33 casi ogni 100.000 abitanti, ma in Friuli Venezia Giulia la situazione appare eterogenea. In particolare la provincia di Pordenone presenta un'incidenza più elevata, con 53 casi ogni 100.000 abitanti, rispetto a Udine con 19 casi ogni 100.000 abitanti, Trieste 35 casi ogni 100.000 abitanti e Gorizia 28 ogni 100.000 abitanti. I dati evidenziano inoltre che l'età mediana dei nuovi positivi è molto bassa, nella settimana in corso è di 22 anni. Senza vaccino aumentano le occupazioni di posti letto negli ospedali, dice il Presidente della Regione Massimiliano Fedriga, che spiega che per questo bisogna convincere i cittadini a vaccinarsi. Sul Green Pass invita alla cautela per scuole e mezzi pubblici, spiegando che è uno strumento per aprire, non per chiudere. Uno strumento fondamentale per impedire le chiusure, ma un qualcosa da utilizzare con cautela e senza imporlo in ogni dove. Il pensiero di Massimiliano Fedriga, presidente del Friuli Venezia Giulia e della Conferenza delle Regioni che domani incontrerà il governo, è di un uso ponderato del Green Pass e al momento l'invito è alla cautela su trasporto e scuola a fronte del governo che potrebbe introdurre l'obbligo a brevissimo. Utilizzerei cautela in questo momento sul Green Pass, dobbiamo coinvolgere le persone a partecipare alla campagna vaccinale, come dicevo. Io, come sapete, sono più che favorevole alla campagna vaccinale, a far partecipare le persone alla campagna vaccinale. Penso che ci siano fake news che continuino a girare, che è necessario smentire, ma ribadisco che in questo momento noi dobbiamo accompagnare il Paese e i cittadini e non alimentare tensioni. Resta poi il nodo trasporto pubblico con la ripresa dell'anno scolastico. Noi dobbiamo prevedere un riempimento all'80% dei mezzi per garantire il 100% di presenza. E su questo, come sapete, anche nelle misure che stiamo approvando in Regione con l'assestamento cercheremo di mettere anche dei finanziamenti per la mitigazione del rischio sui mezzi di trasporto del TPL. Il nodo principale resta quello dei vaccini. Quando non si è vaccinati il rischio contagio aumenta. Quando non si è vaccinati il rischio malattia grave aumenta moltissimo e rischiano anche di tornare a riempirsi gli ospedali. Per questo la campagna che stiamo facendo, e penso in modo anche capillare come Regione, deve trovare una partecipazione sempre più importante da parte dei cittadini. Le questure di Udine e Pordenone hanno dato il via ad accertamenti in merito alle manifestazioni Novax dei giorni scorsi per individuare eventuali elementi di rilevanza penale. Annunciate per sabato prossimo 2 nuove manifestazioni a Cividale e Ronchi dei Legionari.
Manifestazioni Novax è il momento delle indagini. Accertamenti sono stati avviati dalle questure di Udine e Pordenone per individuare eventuali elementi di rilevanza penale nelle manifestazioni andate in scena sabato scorso nei due capoluoghi. La manifestazione di Udine non era stata preavvisata, spiega il questore Manuela De Bernardin. Stiamo ancora visionando i filmati per capire come si sono svolti i fatti e inviare un'informativa alla procura. Quello di manifestare, continua De Bernardin, è un diritto importante e non è mai stato negato in pandemia, ma occorre tutelare la salute e la sicurezza pubblica. Tutto ciò che facciamo, prosegue, è teso a questo scopo. Dalla visione dei filmati, inoltre, potranno essere individuate anche le persone passibili di sanzione amministrativa che non hanno seguito le norme anti-Covid, vale a dire distanziamento e, dove questo non fosse possibile, l'uso della mascherina. Il questore ha riferito che è stata annunciata una manifestazione analoga per sabato pomeriggio a Cividale. Stiamo valutando, conclude De Bernardin, modalità, luogo ed eventuali prescrizioni. Un'altra manifestazione è stata annunciata alla questura di Gorizia per sabato dalle 18:30 alle 20 a Ronchi dei Legionari. Il primario di pneumologia dell'ospedale di Pordenone lancia un messaggio chiaro ai Novax e sottoscrive le parole del premier Draghi. Ascoltiamolo. Per oltre 1 anno e mezzo ha visto persone in reparto tra la vita e la morte, lavorando oltre 12 ore al giorno e combattendo, non sempre riuscendoci, per salvarle. Umberto Zuccon, primario della pneumologia dell'ospedale di Pordenone, non usa mezzi termini per giudicare i Novax, per commentare le scene di chi è sceso in piazza ammassato e senza mascherina. Il presidente Draghi ha affermato che chi non si vaccina rischia di morire e se non rischia di morire quantomeno rischia di mettere a grave pericolo la vita di altre persone. Questa frase dovrebbe essere da monito per tutti, specialmente tenendo presente che nell'ultimo anno abbiamo perso più di 120.000 concittadini a livello nazionale. Il pensiero del medico va non solo ai morti, ma anche a chi i lutti li ha subiti. Spesso famiglie che hanno avuto genitori entrambi ricoverati e entrambi morti. Dopo quello di Grado è stato annullato anche l'air show delle Frecce Tricolori a Lignano, in programma il prossimo 25 agosto. L'hanno deciso il comune di Lignano Sabbiadoro, l'Aeroclub Friulano in accordo con la prefettura di Udine a causa della recrudescenza della pandemia che, hanno spiegato, impone un atteggiamento più prudente sull'organizzazione di eventi molto partecipati che potrebbero favorire delle forme incontrollate di assembramento. E sono in arrivo dalla Regione 17 milioni di euro per aiutare i risparmiatori che hanno perso soldi a causa dei fallimenti di Copca e di cooperative operaie di Trieste, quanto prevede un emendamento presentato questa mattina dalla Giunta regionale in sede di assestamento di bilancio. Un secondo emendamento stanzia 6 milioni di euro per la ripresa dell'anno scolastico. Scuola, trasporti e Copca sono questi 3 assi che vanno ad aggiungersi alle variazioni di bilancio in discussione in Consiglio regionale. La Giunta, con una serie di emendamenti alla legge presentati dall'assessore regionale alle finanze Barbara Zilli, ha previsto lo stanziamento di 3 milioni di euro per la ripresa a settembre dell'attività scolastica in sicurezza e altri 3 milioni di euro per la sanificazione dei mezzi di trasporto pubblico locale. È necessario, ha spiegato Zilli, garantire ai nostri ragazzi un ritorno protetto tra i banchi. Tornano nell'aula del Consiglio regionale anche 2 vicende tristi per l'economia del Friuli Venezia Giulia, tramite la dotazione di 17 milioni di euro del Fondo Cooperative per dare sollievo a tutti coloro che hanno subito perdite in seguito alle note vicende legate a Copca e cooperative triestine e che hanno visto andare in fumo i propri risparmi. Il braccio operativo saranno le Camere di Commercio, ha concluso Zilli, e con questo provvedimento, il primo a livello nazionale, potremo dare risposta all'88% delle richieste. Oggi si è conclusa la discussione generale della norma che prevede risorse per 362 milioni di euro con supporto a imprese e famiglie. I lavori si concluderanno entro venerdì e oltre alle variazioni di bilancio il Consiglio dovrebbe approvare anche la norma sugli EDR con nuove competenze. Sempre nell'assestamento di bilancio sono previsti 44 milioni di euro per le attività produttive e il turismo. A oggi, ha spiegato l'assessore alle attività produttive Sergio Emidio Bini, il budget destinato alle attività produttive ammonta a oltre 175 milioni di euro, con importi che crescono ogni anno, a dimostrazione dell'attenzione costante e massima che questa amministrazione regionale continua a garantire. Un fondo per azzerare i costi dei tamponi nel mondo della scuola. I partiti di maggioranza in Consiglio regionale hanno proposto un emendamento per supportare famiglie e docenti.
2,6 milioni di euro per azzerare il costo dei tamponi molecolari e antigenici necessari per l'ottenimento della certificazione verde Covid-19 per i minori residenti in Friuli Venezia Giulia in età scolastica e il personale della scuola. Fratelli d'Italia, Lega, Forza Italia e Progetto FVG hanno presentato l'emendamento al disegno di legge dell'assestamento di bilancio che prevede di istituire un fondo dedicato. Di fronte alla scelta difficilissima quale quella di vaccinare o meno i minorenni, in un momento in cui la vita sociale e sportiva dipende dal Green Pass, ha spiegato Claudio Giacomelli, capogruppo di Fratelli d'Italia, una famiglia potrebbe non potersi permettere il costo dei tamponi, rendendo così la scelta non libera. Il compito della politica, ha aggiunto Mauro Bordin, capogruppo della Lega, è di prendere atto della vita reale in cui una parte ancora significativa delle persone non è vaccinata. Secondo Giuseppe Nicoli, capogruppo di Forza Italia, è un segnale importante dato alle famiglie e a coloro che, nella scuola, hanno un luogo di lavoro che deve essere sicuro. Questa scelta, ha concluso Mauro Di Bert, capogruppo di Progetto FVG, risponde alla fotografia della società, dando opportunità diverse a tutti nel rispetto della libertà di scelta e nell'ottica della messa in sicurezza dell'intero sistema. Siamo alle notizie di cronaca. Perde il controllo dell'Opel Corsa e finisce prima contro un albero e poi nei campi. Perde così la vita una ragazza di 23 anni di Fagagna. Tragedia della strada questa notte lungo la ex provinciale 5 tra Fagagna e Rodeano di Rive d'Arcano nel territorio del comune di Fagagna, all'incrocio tra via San Daniele e via Madonna Taviere. È circa mezzanotte quando scatta l'allarme lanciato da alcuni automobilisti di passaggio che chiamano il 112 e che fanno accorrere sul posto l'equipaggio di un'ambulanza inviata tempestivamente dalla centrale Sores di Palmanova e i vigili del fuoco volontari di San Daniele del Friuli. Sul posto i soccorritori trovano una vettura Opel Corsa semidistrutta nei campi. A guidarla una ragazza di 23 anni di Fagagna, Greta Castellano, avrebbe compiuto 24 anni in settembre. Inutili purtroppo per lei le operazioni di rianimazione. La giovane è deceduta sul colpo a causa delle gravissime ferite riportate nell'impatto. Sul posto sono intervenuti i carabinieri di San Daniele per tutti i rilievi e gli accertamenti. La salma della giovane è stata composta nelle camere mortuarie dell'ospedale di San Daniele. L'incidente non ha coinvolto altri mezzi. Si tratta di una fuoriuscita autonoma. La giovane è finita prima contro un albero e poi contro un palo della segnaletica, poi la carambola in un campo. È morto dopo aver contratto il Covid in Etiopia il missionario laico di Codroipo Paolo Caneva, 49 anni. L'uomo lascia la moglie e 4 figli che si erano appena trasferiti nel centro del Medio Friuli. Lutto a Codroipo per la morte del missionario laico Paolo Caneva, 49 anni, stroncato dal Covid che aveva contratto in Etiopia, dove si trovava per lavoro alle dipendenze di una ditta friulana attiva nel settore edile. Da circa un mese era ricoverato in terapia intensiva nell'ospedale di Addis Abeba, dove ha ricevuto le migliori cure, come riferisce Monsignor Ivan Bettuzzi, parroco di Codroipo, lo stesso sacerdote del centro del Medio Friuli che prima della pandemia l'aveva raggiunto in Africa per visitare una delle sue missioni. Lo ricorda come una persona sobria, di grande fede, principi saldi, grande generosità. La sua era stata una vocazione fin da giovane, quella di avviare progetti di aiuto per scuole e ospedali alle popolazioni etiopi. È lì che aveva incontrato sua moglie, un'unione felice dalla quale erano nati 4 figli. La famiglia si era trasferita di recente a Codroipo per permettere ai bambini, di età compresa tra i 4 e i 15 anni, di poter frequentare le scuole. Non è chiaro adesso se la salma possa rientrare in Friuli a causa delle limitazioni imposte dal Covid-19 in Africa. La sua morte ha suscitato vasto cordoglio nel centro del Medio Friuli. È stato restituito al proprietario il cane maltese di 17 anni che era stato tolto dalla magistratura al padrone, accusato di maltrattamenti di animali, ma la storia è però a dir poco singolare perché la bestiola da 3 giorni rifiutava il cibo. Il suo sciopero della fame si è concluso quando ha riabbracciato il padrone, che dovrà comunque affrontare il processo. Uno sciopero della fame durato 3 giorni per poter tornare a casa. Non aveva altro modo un cane maltese di 17 anni per chiedere di tornare tra le braccia del suo padrone dopo essere stato sequestrato come atto probatorio dal magistrato di Udine, dopo che i carabinieri di Remanzacco lo avevano trovato da solo in un camper dove il proprietario, un 60enne pordenonese, lo aveva lasciato mentre era al lavoro, non avendo nessuno a casa che potesse occuparsi di lui. Ma il cane, pur in una clinica specializzata, rifiutava il cibo. Appena rivisto il padrone, dopo 3 giorni
giorni che non mangiava, ha iniziato immediatamente a riprendere a mangiare, e quindi in questo momento il cane sta bene. Devo dire che il magistrato inquirente, la dottoressa Elisa Calligaris, ha esattamente compreso questa situazione e il cane è stato restituito. Io, per la verità, più che, diciamo così, il difensore del padrone, sono stato il difensore del cane. Il proprietario è stato denunciato per maltrattamento di animali e dovrà comunque andare a processo. Io cercherò di dimostrare che il cane non è stato in nessun modo maltrattato, ma invece è stato sempre accudito amorevolmente per un lungo tempo. È stata avvistata nel pomeriggio a Trieste, al largo di Miramare, la carcassa di un esemplare di delfino in avanzato stato di decomposizione, con evidenti lacerazioni sulla pelle causate con molta probabilità dall'intrappolamento in cime o reti da pesca. Alcuni studi stimano infatti che nel mondo oltre 300.000 delfini e balene rimangono impigliate in attrezzature da pesca e muoiono nell'impossibilità di tornare in superficie per respirare. Verso ora di pranzo una bambina tedesca si è infortunata lungo il sentiero delle Cascate a Montenars, ai piedi del castello di Rovistagno. La piccola, di 8 anni, residente a Cologna, è caduta a pochi metri dal torrente Orvenco. Non potendo camminare, dopo l'allarme lanciato dai genitori, sul posto sono arrivate le squadre del soccorso alpino e vigili del fuoco a supporto dell'equipe del soccorso regionale. La bimba è stata ritrasportata al pronto soccorso di Udine. Un 18enne di Pordenone è stato arrestato dagli agenti della questura per spaccio di stupefacenti. Nascondeva l'hashish sotto i jeans e in casa gli sono stati trovati altra droga e materiali per il confezionamento. Nascondeva la droga sotto i jeans, legata con lo scotch alla caviglia, ma un 18enne di Pordenone non è riuscito a eludere un controllo della squadra volante della questura, che lo ha fermato assieme a un gruppo di ragazzi tra via Cappuccini e via Pola domenica. Il neo maggiorenne, alla vista dei poliziotti, ha tentato la fuga ma è stato bloccato. Dai controlli sono emersi 21 grammi di hashish che, appunto, nascondeva sotto i pantaloni, mentre un'altra confezione era presente in un involucro di celofan nascosta all'interno del calzino. A quel punto è scattato un ulteriore approfondimento e gli agenti hanno effettuato una perquisizione a casa del giovane, dove hanno trovato altri 133 grammi di hashish nascosti in un guanto di lattice in un mobile, un bilancino digitale di precisione e 635 euro in contanti, verosimilmente frutto di spaccio. Il tutto è finito sotto sequestro e il 18enne è stato arrestato. Si trova a casa in regime di arresti domiciliari a disposizione dell'autorità giudiziaria. I 2 cittadini serbi arrestati a Lignano lo scorso fine settimana dai carabinieri indagati per ricettazione restano in carcere. La misura cautelare è stata disposta dal GIP di Udine. Maria Rosa Persico. Rimangono in carcere i 2 cittadini serbi di 29 anni fermati a Lignano dai carabinieri lo scorso fine settimana. Il GIP di Udine, Maria Rosa Persico, ne ha convalidato l'arresto e disposto la custodia cautelare in carcere, avendo rilevato sussistenti sia il pericolo di fuga sia quello di reiterazione del reato. I 2 stranieri, indagati per ricettazione aggravata e porto ingiustificato d'arma, erano stati fermati dai carabinieri mentre stavano lasciando Lignano. Nella loro auto, nascosti nel vano della ruota di scorta, erano stati rinvenuti dispositivi elettronici preziosi per un valore di 30.000 euro, oltre ad arnesi da scasso e un coltello serramanico. Parte dei beni sono riconducibili a 3 furti in abitazione avvenuti tra Lignano e Bibione tra il 19 e il 22 luglio. Oltre 150 gli interventi dei Vigili del Fuoco e della Protezione Civile per l'ondata di maltempo che fra ieri e la scorsa notte ha colpito il Friuli Occidentale, l'ex provincia di Udine e l'Isontino. Gravi danni allo stabilimento Calligaris di Manzano, dove le raffiche di vento hanno scoperchiato parte della copertura. Scoperchiato un edificio anche a Gonars. Gli interventi hanno riguardato per lo più la messa in sicurezza della viabilità e di giardini privati per lo schianto di alberi e rami. Numerosi elementi di arredo urbano, tra cui panchine, cestine di immondizia, ma anche tavolini, sono stati danneggiati. A Colledo di Montalbano sono caduti alcuni alberi con il conseguente blocco temporaneo di alcune strade secondarie. Ed ora andiamo a Udine, dove togliere le panchine di Viale Leopardi non è la soluzione per migliorare la vita in Borgo Stazione. La pensa così la maggior parte degli esercenti che questa mattina abbiamo intervistato per chiedere un commento sulla decisione annunciata ieri dal sindaco Fontanini. I commercianti anzi credono che la situazione potrebbe anche peggiorare. C'è chi anche ha paura e deve cacciare gli spacciatori fuori dal proprio negozio. Tra poco verranno tolte alcune panchine del viale, potrebbe essere una soluzione per evitare delle situazioni spiacevoli? Assolutamente no, perché dopo che hanno
portato via tutti gli arbusti che c'erano in mezzo, i spacciatori, i delinquenti, anziché tra virgolette nascondere dove potevano, no? Adesso si mettono davanti a me, sulla mia entrata, sui portoni. Io penso che non è giusto, purtroppo, perché sono all'aria aperta e sono anche persone anziane o malati che avrebbero bisogno di sedersi. Comunque 4-5 personaggi che poi tirano altri dentro e creano questi scombussolamenti della zona, no? Sono sempre con le birre. Nonostante l'impegno delle forze dell'ordine al momento del loro intervento che li mandano via, dopo va via il volante, tornano a occuparsi i posti delle badanti, degli anziani che vogliono sedersi un attimo. Non sempre anche le panchine vengono usate per il modo che diciamo dovrebbe essere consentito, no? Perché si vedono magari anche persone a volte stese con delle bottiglie accanto di alcolici e via dicendo. Sulla situazione di Viale Leopardi e di Borgo Stazione se ne parlerà questa sera a Screenshot in diretta a partire dalle 19:45, la trasmissione di Davide Vicedomini in diretta proprio con il sindaco Pietro Fontanini, sindaco che oggi chiede aiuto, è necessaria la collaborazione sistematica tra istituzioni. Un appello alle istituzioni e ai cittadini per riportare la sicurezza nel quartiere delle Magnolie. Il giorno dopo il sopralluogo per la rimozione delle panchine e l'apertura di un presidio di polizia locale, il sindaco Fontanini torna sulla questione Via Leopardi. Mi rivolgo a tutte le istituzioni. Per restituire sicurezza e serenità ai residenti in Borgo Stazione serve un'azione coordinata. Noi possiamo intervenire entro i margini concessi dalla legge, lo stiamo facendo e continueremo a farlo, ma non possiamo prescindere dal contributo di tutti i soggetti deputati alla tutela della sicurezza pubblica. Noi terremo fede all'impegno assunto, prosegue il primo cittadino, ma ci sono vari aspetti da considerare. Diventa determinante una collaborazione sistematica, quotidiana e costante. E in questa collaborazione i protagonisti devono essere, oltre che le istituzioni pubbliche, conclude Fontanini, anche enti, associazioni, investitori privati e tutti coloro che operano nel quartiere delle Magnolie. Graziano Mestroni è stato riconfermato per altri 3 anni, coordinatore della protezione civile a Udine. Prossimamente Mestroni prenderà servizio nella nuova sede della protezione civile in fase di realizzazione fra Via del Partidor, Piazzale del Commercio e Via Marsala. L'intervento di 2 milioni di euro è sostenuto dal Comune e dalla Regione che ha stanziato 600.000 euro. Un robot automatico senza pilota capace di memorizzare percorsi e trasportare oggetti secondo vie prestabilite o scelte del tutto in autonomia. È l'ultimo acquisto del laboratorio del MITS, l'Istituto Tecnico Superiore del Malignani di Udine, che potrà essere usato nelle attività didattiche dalle aziende. È capace di seguire percorsi preimpostati, sollevare pesi e trasportare oggetti del tutto in autonomia, evitando ostacoli e persone. Si chiama tecnicamente AGV, di fatto un robot senza pilota. È l'ultimo arrivato nel laboratorio dell'ITS Malignani, l'Istituto Tecnico Superiore di Udine. Il robot a guida automatica potrà essere utilizzato dagli studenti iscritti ai corsi del MITS, oltre che dalle aziende che possono accedere ai laboratori per sperimentare le nuove tecnologie. Gli studenti dei nostri corsi, ha commentato Esther Iannis, direttore del MITS, potranno così contare su una ulteriore opportunità per affinare i loro strumenti di programmazione e di meccatronica, in modo da contare su una formazione sempre più centrata con le richieste del mondo del lavoro. I robot a guida automatica infatti sono sempre più utilizzati nelle aziende e una loro conoscenza può risultare cruciale per la formazione di un tecnico meccatronico. Il nuovo corso biennale, prosegue Iannis, partirà il prossimo 30 ottobre, dopo le prove di ammissione del 21 settembre e coniuga alte competenze tecniche con capacità di problem solving e creatività, qualità sempre ricercate dalle aziende. È cresciuta di 100,8 milioni di euro, più 38%, l'erogazione di finanziamenti da parte di Civibank nel primo semestre 2021 rispetto allo stesso periodo dell'anno precedente, per un totale di 366,3 milioni di euro distribuiti tra imprese e famiglie, a renderlo noto oggi lo stesso Istituto di Credito. La delegazione parlamentare dell'INCE, con l'iniziativa centroeuropea, ha completato il percorso di valutazione degli stati dei paesi dei Balcani che vogliono entrare nell'Unione Europea. Fondamentale, è stato spiegato, evitare che ci siano interessi di stati esteri all'Unione. Per il Friuli Venezia Giulia resta un ruolo di primo piano.
Il ruolo strategico del Friuli Venezia Giulia, che ha già rapporti economici e culturali e vantaggi economici per l'intera Unione Europea. L'allargamento dei confini della UE è uno degli obiettivi che potrebbe avere ricadute anche sulla regione, come ha confermato il presidente Massimiliano Federica nel corso dell'incontro promosso dall'INCE, guidata da Roberto Antonione, al termine della ricognizione della delegazione dell'Assemblea parlamentare per valutare i paesi che vorrebbero entrare nell'Europa a partire da Serbia e Montenegro. L'Italia, per la vicinanza che ha a questi paesi a livello geografico e a livello di interessi economici, ma anche come paese che ha un ruolo fondamentale all'interno dell'Unione Europea, non può disinteressarsi di quello che è il futuro dei Balcani occidentali. Stanno subendo l'influenza di paesi come la Cina, come appunto la Turchia, come la Russia, come i paesi arabi. E quindi credo che il modello di democrazia presente nell'Unione Europea sia ben differente rispetto a quanto si vede in questi stati. Già questo penso che sia un grande vantaggio. Resta poi il nodo della Turchia. La Turchia non è Europa e quindi credo che in questo momento valutare un ingresso della Turchia sia qualcosa che è al di fuori di quella che è la logica geografica e soprattutto politica. Ed ora andiamo a Venzone, dove nasce il primo parcheggio per biciclette controllato e gratuito. A realizzarlo la locale amministrazione, sfruttando un vecchio garage del comune per offrire un servizio in più ai turisti a due ruote che transitano sull'Alpe Adria. Nasce a Venzone il primo spazio controllato in cui deporre le biciclette sotto chiave, dedicato ai turisti che percorrono la ciclabile Alpe Adria. Il servizio, ideato dalla locale amministrazione comunale per dare risposte adeguate ai ciclisti sempre più numerosi che transitano nella cittadina medievale fortificata, è fornito di una trentina di stalli e di prese di corrente per ricaricare gratuitamente le biciclette elettriche. Si tratta di un primo esperimento di questo genere, perché ovunque il servizio è garantito esclusivamente da rastrelliere posizionate lungo le strade, spiega il sindaco di Venzone Amedeo Pascolo, ed è dettato dalla necessità di garantire maggiore sicurezza ai turisti che intendono visitare la cittadina e magari fermarsi per qualche giorno nelle strutture ricettive che si stanno organizzando per incrementare i 250 posti letto attualmente a disposizione. Da un vecchio garage per i mezzi del comune siamo riusciti a farlo diventare un luogo per turisti spinti dalle immagini quotidiane di persone in bicicletta per le vie del paese, conclude il sindaco di Venzone. A volte arrivano anche comitive di 100 ciclisti che provengono generalmente dai paesi del nord Europa. Sono cominciate le celebrazioni per i 30 anni di Mittelfest, che quest'anno inizierà il 27 agosto. Ieri sera al Teatro Ristori è stato presentato il libro Mittelfest 30 anni per raccontare la nascita e l'evoluzione del Festival della Mitteleuropa. Essere al centro della nuova Europa invece di essere ai margini del blocco occidentale. Si è aperta con la celebre frase del sindaco di Cividale Giuseppe Pascolini, che nel 1991 inaugurò così la prima edizione, la celebrazione di 30 anni di Mittelfest. La frase, scritta in una lettera che il sindaco inviò a tutti i concittadini, è stata letta sul palco del Teatro Ristori dal presidente di Mittelfest, Roberto Corciulo. La festa per i 30 anni di Mittelfest è stato un lungo scorrere di racconti, letture, musiche ed emozioni per ripercorrere le tappe fondamentali del festival, capace di raccontare l'Europa alla fine della guerra fredda e di analizzare il cambiamento del continente, del nostro paese e della nostra regione. Sul palco l'attrice Candida Neri e il violoncellista Michele Marco Rossi per un recital creato da Mario Brandolin e dal direttore di questa edizione di Mittelfest, Giacomo Pedini. Nell'occasione è anche stato presentato il libro Mittelfest 30 anni, curato dal giornalista Roberto Canziani. Tra poco le notizie sportive, dove in primo piano l'incontro ufficiale tra il presidente del Pordenone Calcio Lovisa e il sindaco di Pordenone Ciriani per i passi avanti verso lo stadio in città, stretta di mano al De Marchi per l'apertura di un tavolo sul tema. Grazie per l'attenzione, buona serata su Telefriuli.